Un successo fondamentale per la lotta salvezza ed esordio in panchina da ricordare per il neotecnico Colombo. Dopo oltre un mese e mezzo torna a gioire per i tre punti la Virtus Franca Villa che spugna lo stadio Bonolis battendo 1-0 i padroni di casa del Teramo. La compagine Brindisina gioca 90 minuti con il coltello tra i denti e grazie alla rete di Ciccone ad inizio di presa ritrova il sorriso. Partono meglio i padroni di casa al 14esimo incursione dalla destra di Bombaggi e tiro alto sopra la traversa. Al 19esimo destro dal limite di Santoro Costa si fa trovare pronto e respinge. Al 28esimo ghiotta chance per Mungo che però trova l'opposizione del bravo estremo Brindisino. Al 34esimo prima sortita della Virtus con il destro dalla distanza di Ciccone. La mira però non è delle migliori. Si va al riposo a reti inviolate. Nella ripresa il Franca Villa parte con il piede sull'acceleratore e trova subito il vantaggio. Ciccone riceve palla dal limite. Calcia con il sinistro e complice la deviazione di un difensore. Beffa Lewandowski. La squadra di Colombo concede pochi spazi ai padroni di casa e tiene botta all'assedio nell'ultima parte della gara. All'ottantunesimo il destro di Pinzauti termina alto sopra la traversa all'ottantacinquesimo risponde la Virtus con l'affondo centrale di Caporale e il tiro respinto con i piedi da Lewandowski. Nel finale non accade più nulla e la Virtus Franca Villa può finalmente esultare per una vittoria che mancava dallo scorso 3 febbraio. I biancocelesti ora possono guardare con più fiducia la complicata sfida di domenica prossima sul campo dell'Avellino.